Mabalotto Io sono Pina, ma le mie si chiamano Paina Comunque Io mi chiamo Ana Watch Ma potete chiamarmi semplicemente Ana Immaginatevi stare all'interno di una galleria All'interno di una galleria a dove alla vostra testa ci sono delle opere Questo non è un cazzo Bene signori, l'asta fatta da 50 euro, grazie Sapete, nel mio sogno Nel mio sogno, il sogno Di lavorare anche mentre dolgo Ma alle volte cedo Mi addormento E mi sveglio Mi sveglio E lavoro Ma Io sono andato Uffazzo con il gioco di mare piace Uffazzo con il gioco di mare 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 E io mi richio E io mi chiamo Una Un viaggio Spingo punto Di cuore Vieni vi cuore Ok open your mouth ifs Open your mouth Open your mouth Vieni qua! Vieni qua cazzo! Perché me lo senti? Perché scioccata quando era piccolo? Ma cazzo il microfono non lo vedo! Scusate! Qualcuna di voi ha detto minchi eh? Minchia! No! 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 Minchia! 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 Non sei stanno più aperto! Davanti ad Genselmo tutti uguali! Ma davanti al signore sì! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Grazie a tutti Grazie a tutti